Santa Chiara Eccoci pronti Abbiamo l'attrezzo L'attrezzo L'imbrago L'imbrago Ciao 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 Buon viaggio Dai raccontami qualcosa L'emozione Il batticuore Io sono molto divertito E tu? E io Laura in madre Ma che cavo E che cavo C'è veniva Dai Ma guarda come si diverte Dai Ti vedo Ti vedo sorridente Dai Ok Va bene Ciao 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 Grazie per la visione Volo dopo con 140 kg Vela arancia due elementi in posizione Nuova potaggio assino Ciao Siamo pronti? Pronti ragazzi? Ciao Partiti